Carissima regina, come va il regno? Tu mi hai guardato? Fermatevi! Sono la regina. Ma voi siete pazzi. Tira! Tira! Sembrate un tasso. Ho ordinato a ragoste, le facciamo correre e poi le mangiamo. C'è del dolce? Andate via! Speriamo qualcosa. Dovrei farvi frustare nuda. Sono impaziente. Lo vorremmo plateale. Come osi farlo! Vostra maestà. Fatemi ascoltare la musica. È una follia. Una signora ogni tanto vuole divertirsi.